Preghiera del mattino Guida e proteggi, Signore, la Tua Chiesa per i meriti e gli insegnamenti di San Domenico. Egli che fu insigne e predicatore della Tua verità, interceda come nostro patrono davanti a Te. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio e vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Grazie.